Buongiorno a tutti, la pace del nostro Signore Gesù Cristo, amen. Siete gioiosi questa mattina? Amen. C'è qualcuno triste? Da un amen? Nessuno, gloria a Dio. E questa mattina io vorrei condividere un messaggio da parte di Dio con voi, un messaggio che parla proprio con la Chiesa e della Chiesa. Siamo nel primo o seconda domenica di questo mese di settembre, però praticamente il mese sta iniziando ora. Non so perché mi dà questo senso che ancora è la prima domenica, ma invece già è la seconda. E siamo in un anno di crescita non in statura e peso, perché c'è uno che prima parlavo con lui che lui desidera guadagnare qualche chilo in più. Però ci sono tanti qua che non vogliono neanche sapere di mezzo chilo in più, neanche mezzo chilo, neanche mezzoetto. Però lasciamo stare allora i chili in più, ma dobbiamo crescere nella maturità spirituale, perché questo anno è un anno di crescita nella maturità spirituale, perché noi siamo chiamati per un proposito in questa terra. Tu non sei qui dentro per caso, tu non sei qui dentro perché tu non c'era nulla da fare, no, è perché Dio ha un proposito nella tua vita, nella vita della tua casa, della tua famiglia, e per questo abbiamo bisogno di crescere nella parola, nei principi di Dio, nella maturità spirituale. E voglio leggere un brano della parola di Dio in Atti degli Apostoli, capitolo 2, un brano abbastanza conosciuto della Chiesa, che si trova nel libro degli Atti degli Apostoli, capitolo 2, dal versetto 41 al 47. Perché questa mattina, come ho detto, voglio parlare proprio della Chiesa. La Chiesa è presente questa mattina? Amen. Amen. Gloria a Dio. La Chiesa è qui. E è questo che voglio parlare. Io voglio leggere su questa traduzione che abbiamo sugli schermi, perché è una traduzione diversa della mia. Cambierò anche la mia Bibbia in questi giorni, perché così prenderò una delle stesse traduzioni di questa che usiamo nello schermo. E questa traduzione dice così: quelli che accettarono la sua parola furono battezzati e in quel giorno furono aggiunti a loro circa 3.000 persone. E erano perseveranti nell'ascoltare gli insegnamenti degli apostoli, nella comunione fraterna, nel rompere il pane e nelle preghiere. Ognuno era preso da timore e molti prodigi segni erano fatti dagli apostoli. Tutti quelli che credevano stavano assieme e avevano ogni cosa in comune. Vendevano le proprietà e i beni e li distribuivano a tutti secondo il bisogno di ciascuno. E ogni giorno andavano assidui e concordi al Tempio, rompevano il pane nella casa e prendevano il loro cibo insieme, con gioia e semplicità di cuore, lodando Dio e godendo il favore di tutto il popolo. E il Signore aggiungeva al loro numero ogni giorno quelli che venivano salvati. Amen. E il Signore aggiungeva al loro numero quelli che erano salvati ogni giorno. E questo vuol dire Chiesa, la crescita della Chiesa. La crescita in numero di persone, ma loro crescevano anche nella maturità. E questa mattina ho messo anche un titolo per questo messaggio, un tema: la Chiesa che voglio appartenere e la Chiesa che devo essere, perché a volte vogliamo appartenere a una Chiesa e non è sbagliato. A volte anche io ho detto: vieni a appartenere a questa Chiesa, a questa famiglia. Dobbiamo avere una Chiesa di appartenenza per appartenere a una Chiesa. E la Chiesa proprio, la Ecclesia, è un'assemblea di persone chiamate fuori proprio per un proposito di Dio nella nostra vita. L'Ecclesia è questo, la Chiesa è un raggruppamento, un'assemblea di persone che vengono chiamate fuori per un proposito di Dio. E questa Chiesa, questa assemblea, è un organismo, è un corpo, perché il capo è Cristo Gesù
E il corpo siamo noi, chiamato Chiesa. E è questa Chiesa che voglio parlare questa mattina, la Chiesa organismo, corpo. Però se andiamo a guardare, abbiamo anche la Chiesa struttura, una organizzazione, perché esiste la Chiesa organismo, che è il corpo di Cristo, ma esiste anche la Chiesa organizzazione. È quella che apparteniamo a una organizzazione chiamata Chiesa. E la Chiesa organismo non è i muri, non è le sedie, non è i microfoni. La Chiesa organismo siamo noi, è il corpo di Cristo Gesù. Questa viene chiamata Chiesa. Però la Chiesa proprio organizzazione, questa Chiesa deve esistere in questa terra. È la Chiesa che ha una partita IVA, è una Chiesa che deve rispettare le regole del governo, dello Stato, del comune, delle province. È una Chiesa che deve esistere su una carta fisica. È una Chiesa che deve rispondere in questa terra. Questa è la Chiesa organizzazione. E di solito quando arriviamo in una Chiesa organizzazione strutturale, di solito cominciamo a osservare la Chiesa, questa organizzazione. Se questa organizzazione ha una buona parola, di solito guardiamo se questa Chiesa ha un bello gruppo di lode, se questa Chiesa ha una bella accoglienza nell'entrata, se questa Chiesa ha un pastore che riguarda i principi della parola di Dio che si dà in 2 Timoteo capitolo 3 e anche Tito capitolo 1. E tutto questo fa bene, dobbiamo fare questo, perché essere in un'organizzazione che magari non funziona o essere in un'organizzazione dove è fatto così alla carlona, giusto Orazio? Alla carlona, non dobbiamo esserci d'accordo, però questo dobbiamo cercare di guardare tutto questo, perché fa bene controllare la organizzazione, come funziona, se non funziona. E dopo che abbiamo guardato tutto questo, noi prendiamo una decisione, diciamo sì, questa Chiesa, questa organizzazione mi è piaciuta, hashtag sto dentro. Se non mi è piaciuta, hashtag via. E così via. E questo si fa bene, perché dobbiamo controllare questo. Però ricordatevi, c'è la Chiesa organizzazione, che risponde a un governo in questa terra, ma c'è la Chiesa organismo, una Chiesa che ha un corpo, il corpo di Cristo. E questa, la Chiesa, non è che stiamo dividendo la Chiesa in due, no. La Chiesa è una che risponde alle leggi della terra, come organizzazione, ma c'è la Chiesa, corpo di Cristo, che risponde alle leggi celesti, si muove nell'spirituale. C'è questa differenza. E è per questo che dobbiamo stare molto attenti, perché il desiderio proprio che abbiamo è che la Chiesa sia una Chiesa benedetta. Il desiderio che abbiamo è che la Chiesa abbia un pastore che amministra, che predica bene la parola, che sia una Chiesa profetica. A volte desideriamo che ci sia una Chiesa con un bel gruppo di lode, che c'è una bella accoglienza, che c'è una bella comunione. A volte desideriamo tutto questo come organizzazione. Ma adesso io ti faccio una domanda. Ma perché che desideriamo tutto questo? Se a volte io non vivo ciò che desidero nella Chiesa, organizzazione. Perché che io a volte desidero che la Chiesa abbia una buona parola, una buona predica, se io come Chiesa a volte non vivo la parola? È una domanda. Perché a volte desideriamo che la Chiesa abbia comunione, ma io non vivo in comunione con i miei fratelli. A volte desideriamo che la Chiesa abbia una buona accoglienza, ma io non voglio sapere di quell'accoglienza. Ci sono tante cose che a volte desideriamo, ma non viviamo come Chiesa. E è per questo che io ho messo quello tema. Essere Chiesa. Dobbiamo essere una Chiesa. Non dobbiamo soltanto appartenere a una Chiesa,
È importante appartenere, è importante, ma dobbiamo essere la vera Chiesa. La Chiesa che io desidero è una Chiesa piena dello Spirito Santo. Ma perché che io non sono piena dello Spirito Santo? Deve iniziare da me. Ciò che io desidero della Chiesa deve iniziare da me, dentro di me. Ciò che io desidero che la Chiesa sia, questo deve essere nel mio cuore, deve nascere nel mio cuore. Perché a volte è facile dire ma io voglio, ma io sto fuori. A volte vogliamo vedere serietà nella Chiesa, ma noi non abbiamo nessuna serietà. Quando io parlo di serietà è di carattere, parlo di testimonianza morale e anche spirituale. È per questo che dobbiamo ragionare quanto vale la pena appartenere a una Chiesa e non essere Chiesa. Dobbiamo essere Chiesa. A volte vogliamo una Chiesa profetica, ma non ci muoviamo nel profetico. Io credo nei profeti, io credo nel muovere profetico. Oltre di questo, perché approfitto e chiedo anche preghiera. Venite assieme a me in un periodo di digiuno e preghiera. Questo mi viene proprio ora, perché domani io inizio un periodo di 21 giorni di digiuno in preghiera, proprio io con la mia casa, la mia moglie, proprio riguardo alla Chiesa, perché ho ricevuto un messaggio da parte di Dio, da un profeta. Io credo nel profetico e quando ci muoviamo nel profetico sicuramente Dio benedirà. E è questo che dobbiamo crederci e muovere anche. Come io credo nel mio cuore, io devo muovere. Però ho segnato tante cose qui. Voglio dire che soltanto fare parte della Chiesa, appartenere a una Chiesa, non ci dà la libertà di dire che tu sei la Chiesa. No. Io se vado nel McDonald's, mangiare un hamburger, posso mangiare un hamburger, ma non sono un hamburger. E sto dentro di quello, ma non sono. Potete ridere. Se assomiglio, no? E così anche possiamo essere dentro di un'organizzazione, dentro di una struttura, ma non essere la Chiesa di Cristo Gesù. Quella Chiesa che Cristo Gesù verrà a rapire. Perché Gesù Cristo sta per rapire la Chiesa. E quando io parlo la Chiesa non è questi muri, non è le sedie, non è il microfono, questo pulpito, no. La Chiesa siamo noi, quello corpo, non è l'organizzazione, non sarà una tabella, una targa di Chiesa, no. La Chiesa proprio organismo, corpo di Cristo, è questa che sarà rapita. E la Chiesa organizzazione deve essere allineata anche con la Chiesa organismo, corpo di Cristo. E per essere allineata alla organizzazione e l'organismo, questo deve partire da me. È io che devo desiderare questo. È io che devo decidere di prendere questa strada e mettere in allineamento la mia vita con l'organizzazione. Perché sicuramente il desiderio di ognuno di noi qui è che abbiamo una Chiesa organizzazione con dei principi, dei parametri che funzionano nel mondo spirituale. Io credo che ognuno di qua desidera avere una Chiesa proprio che abbia una buona parola, che predica la parola, che abbia un gruppo di lode che porta la Chiesa adorazione, che abbia delle persone che servono nella comunità. Questo è un desiderio di un credente. Ma questo non può essere solo un desiderio. Dobbiamo vivere questo. Dobbiamo iniziare a allineare con la nostra vita come Chiesa. E la Chiesa è bella, perché nella Chiesa viviamo dei miracoli, nella Chiesa sentiamo la presenza di Dio, ma nella Chiesa ci sono delle persone che vengono trasformate, delle famiglie che vengono a essere restaurate, delle persone che raggiungono un miracolo, e tutto questo è bello. E perché che è bello?
Perché che ci sono delle persone che io guardo qui, che se partiamo là di dietro c'è Paola e Riccardo, che sono dall'inizio di questa chiesa, 14 anni. Dopo c'è Giuliana, più di 10 anni, Orazio. Ci sono tanti fratelli. La Maria Gueretti, Vaudilene, Saira, Andres, ho fatto il loro matrimonio, ho presentato le loro bimbe, farò il matrimonio anche delle loro bimbe. Dico, stai calmo, no? Ma perché? Perché è qualcosa che loro si sentono che sta funzionando la Chiesa organizzazione. Perché quando uno sente che la Chiesa organizzazione sta funzionando, mette l'organismo, il corpo come parte della Chiesa, allineato con l'organizzazione, sicuramente procede e cammina assieme. Allora a volte non basta lamentarci, perché la Chiesa nasce nel nostro cuore. La Chiesa nasce nel nostro cuore e è per quello che io vi dico di nuovo, non basta appartenere a una Chiesa, ma dobbiamo essere la Chiesa. E questa mattina io ti domando, tu sei veramente la Chiesa o tu appartieni a una Chiesa, organizzazione? Tu sei la Chiesa organismo o tu appartieni a una Chiesa organizzazione? Che è importante, perché se tu fai parte della vera Chiesa, tu devi anche condividere le tue esperienze nella Chiesa organizzazione con delle altre persone che sono in sofferenza. Se tu hai avuto un miracolo nella tua vita, una guarigione, una liberazione, tu hai avuto la tua salvezza per motivo della Chiesa organizzazione, tu devi condividere con gli altri questi, perché è una responsabilità tua. A volte deponiamo la responsabilità sui leader della Chiesa, ma la responsabilità è di ogni credente, di ognuno che è stato raggiunto della grazia, della salvezza o di un miracolo di Dio, di condividere questo, di incoraggiare le altre persone a fare parte di quello che abbiamo vissuto. Perché io sono qui, perché io già ho avuto dei miracoli nella mia vita, già ho avuto delle esperienze con il mio Signore, io sono la Chiesa di Cristo, io cerco di trasmettere questo perché altre persone possono essere raggiunte, possono essere afferrate da Cristo Gesù. Come l'Apostolo Paolo ha detto in Filippesi, capitolo 3, versetto 12. Leggiamo Filippesi, capitolo 3, versetto 12. Se tu vuoi aiutarmi anche a predicare, magari puoi anche dare un gloria a Dio, perché se no vedo che però è un messaggio di esortazione, ma è un messaggio che può cambiare la tua storia, è un messaggio che può essere un divisore delle acque per la tua vita, per la tua famiglia, perché il nostro Dio è lo stesso di ieri, di oggi, eternamente. Lui continua a operare miracoli. E guardate cosa l'Apostolo Paolo parla qui, perché di solito leggiamo sempre il verso 14, che lui prosegue verso la meta. Ma nel verso 12 lui diceva così: non che io abbia già ottenuto tutto questo o sia già arrivato alla perfezione, ma proseguo il cammino per cercare di afferrare ciò per cui sono anche stato afferrato da Cristo Gesù. Lui è stato afferrato da Cristo Gesù, lui è stato preso da Cristo Gesù e lui cerca di proseguire, cerca di cercare anche di afferrare, di prendere delle altre persone. Lui è stato chiamato per questo e anche te come Chiesa tu sei chiamato per questo. Tu non sei chiamato soltanto per vivere i miracoli di Dio, ma tu sei chiamato per essere un miracolo nella vita delle altre persone. Tu sei chiamato per essere la Chiesa anche nella vita delle altre persone. Perché essere Chiesa non è questo muro, organizzazione. Essere Chiesa è riflettere la immagine di Cristo Gesù dove siamo, dove lavoriamo, dove studiamo, dove viviamo.
è risplendere Cristo nella nostra vita, è loro guardare verso di noi e dire c'è qualcosa di diverso nella vita di questo uomo, di questa donna, e è Cristo Gesù, e così possiamo afferrare delle persone che hanno bisogno di essere afferrati, delle persone che hanno bisogno di essere salvate. Come possiamo? Essendo la vera Chiesa, esserci la vera Chiesa. E quando io parlo di vera Chiesa, è quella Chiesa proprio non in struttura, ma corpo di Cristo, perché siamo chiamati proprio a manifestare la gloria di Dio in questa terra. A volte desideriamo che l'organizzazione manifesta la gloria di Dio, ma la gloria di Dio viene manifestata tramite noi che siamo la vera Chiesa. È la vera Chiesa che manifesta la gloria di Dio. Quando la Chiesa si muove nello stesso proposito, io parlo della Chiesa organismo, corpo, quando la Chiesa si muove nello stesso proposito, nella stessa visione, allora sì ci sarà la manifestazione e la gloria di Dio in mezzo a noi. Ciò che desideriamo, ma per questo deve iniziare dentro di me, dentro di me. A volte è facile aspettare nella vita del pastore Ronaldo, pastore Carlos, pastore Marcello, pastore Bene. Io vivere una vita soltanto di uno che viene nella Chiesa, organizzazione per ricevere. No, c'è qualcosa che non va, perché tu sei chiamato anche a donare, a esserci Chiesa, perché la Chiesa dona, la Chiesa non soltanto riceve. È bello venire in chiesa a ricevere una parola di domenica mattina, ma è più bello uscire di qui con questa parola nel cuore e andare a condividere questa parola nella vita degli altri. Però io come pastore, come amministratore della parola di Dio, io non posso stare lì pensando in ministrare una parola di domenica per la chiesa. Venite, ricevete una parola di domenica e così per una settimana siamo a posto. Vado a casa mia, la mia vita continua, segue la vita che io ce l'ho e la parola di Dio ho dimenticato. No. Anche te, se desideri avere una buona parola, anche te devi impegnarsi nella parola di Dio, per avere una buona parola anche per gli altri, perché è un proposito della Chiesa, avere una parola per le altre persone. È questo che siamo chiamati. Il messaggio proprio di oggi non è per scoraggiarti, no, non sono qui per scoraggiarti, no, sono qui proprio per spingere a tu diventare la vera Chiesa, la Chiesa come corpo di Cristo, la Chiesa che fa parte come sposa di Cristo in questo luogo. È questo il mio desiderio, è questa la mia sfida questa mattina, è che questa Chiesa possa crescere nella maturità spirituale e veramente poter uscire di qua e dire: io sono la Chiesa di Cristo, io ho una parola per quello che è afflitto, io ho un messaggio per quelli che sono in afflizione, perché la Chiesa deve avere qualcosa di diverso, e questo diverso è la parola di Dio, è la verità in quale il mondo sta cercando, ma non riesce a trovare la verità. E sai di una cosa, già ho detto questo versetto tante altre volte, ma vi ripeto questa mattina. In Romani capitolo 8 versetto 19 dice che la creazione, qui io questa mattina non parlo per la creazione, questa mattina io parlo per i figli di Dio. I figli di Dio devono cosa? Manifestare la gloria di Dio in mezzo alla creazione che aspetta con ansia la manifestazione dei figli di Dio. Dov'è la nostra manifestazione? In mezzo alla creazione. Dire che sono evangelico, dire che appartengo alla Chiesa Ministero Riscattare, organizzazione. Questa è un'organizzazione. Una volta uno mi ha chiesto: ma perché?
perché dobbiamo rispondere davanti alle autorità governamentali di questo paese, dobbiamo rispondere. Però davanti a Cristo Gesù dobbiamo rispondere anche nel mondo spirituale, e è per questo che noi dobbiamo essere la Chiesa. Come la Chiesa in questa terra ha una partita IVA, anche noi abbiamo un registro in cielo, e con questo registro noi prendiamo autorità nel nome di Gesù e possiamo muovere il soprannaturale anche qui in questa terra. Applauda il Signore. Alleluia. E la Chiesa non è soltanto un membro isolato del corpo, no. La Chiesa è proprio un corpo. La Chiesa è un corpo. C'è qualcuno che dice: io sono la Chiesa, ma non appartengo a un'organizzazione. Io sono la Chiesa. Sto a casa mia, prego, digiuno, cultuo il mio Dio. Tu sei un membro isolato dalla Chiesa, dal corpo. E un membro isolato del corpo, staccato dal corpo, non ha vita nel corpo. Può essere una prozzi, ma non ha vita. Vita abbiamo nel corpo di Cristo. È per questo che dobbiamo imparare a essere Chiesa. Perché Chiesa, ricordatevi, Chiesa come organismo è un'assemblea. È un'assemblea. È un raggruppamento delle persone che sono state tirate fuori per un proposito. In terra c'è l'organizzazione che si muove per le leggi di questa terra, ma nel cielo c'è anche la Chiesa che si muove nel soprannaturale, nelle spirituale. E adesso entriamo nel messaggio. Andiamo in Atti degli Apostoli capitolo 2, dove abbiamo letto, perché questa mattina io voglio soltanto sfidarti a diventare la Chiesa organismo, corpo di Cristo. Non soltanto appartenere a un'organizzazione, ma che tu possa diventare una Chiesa organismo, in azione, attiva, dove tu possa raggiungere delle altre persone per la gloria di Dio, dove tu possa essere uno che possa manifestare la gloria di Dio in mezzo a questa società corrotta, in mezzo a questa società che sta vivendo proprio il caos e non si rendono conto che è mancanza di Dio nella loro casa, nella loro famiglia, perché il problema non è il peccato, il problema è la mancanza di Dio in mezzo alla società, perché il peccato è dall'inizio, da quando il diavolo, la serpente è riuscito a sedurla a Eva, è iniziato il peccato. Allora il peccato c'è da sempre, ma ciò che manca è la presenza di Dio. E se io e te siamo la vera Chiesa, noi possiamo portare questa presenza di Dio nelle case di queste persone che hanno bisogno di essere raggiunte dalla grazia e della potenza di Dio. Ma per questo dobbiamo arrivare a essere la Chiesa organismo, corpo, dove qualcuno possa vedere che c'è una differenza in noi. In Atti degli Apostoli capitolo 2 versetto 42 voglio iniziare proprio con questo, o in quello brano dove abbiamo letto. Grazie Manu. In questi versetti, il brano che abbiamo letto, possiamo trovare almeno 5 caratteristiche di una vera Chiesa, di una Chiesa che si muove secondo la parola di Dio, di una Chiesa che non soltanto loro appartenevano anche a un'organizzazione, perché in uno dei versetti abbiamo letto che loro si trovavano assiduamente ogni giorno nel Tempio. Allora c'era il Tempio, loro si radunavano assieme, ma la Chiesa va oltre di questo, di essere radunati qui. E qui possiamo trovare almeno 5, ma ci sono tanti. Ma io ho segnato 5 per condividere con voi proprio velocemente adesso, che è qualcosa che può moltiplicare la Chiesa di Cristo Gesù, la Chiesa organizzazione e la Chiesa anche organismo, di essere proprio
la vera Chiesa che si muove nel profetico, che si muove proprio tramite la parola di Dio, che si muove nel soprannaturale qui in questa terra. E questo che io condividerò con voi adesso non è strategia di magari spegnere la luce, accendere le luci. No, queste sono strategie per stare un po' più, per essere più piacevole anche il nostro culto, il nostro modo di servire, che ci sta, perché gli anni si stanno passando, andando avanti e non possiamo rimanere là indietro, perché se torniamo indietro e diciamo dobbiamo vivere come la Chiesa primitiva, allora via microfono, via anche cancella YouTube, è lì Riccardo, cancella tutto, perché tutto questo non esisteva una volta. Però sono delle cose che possiamo usare, possiamo approfittare della tecnologia, possiamo avere delle strategie anche per portare qualcuno in chiesa, anche come adesso sabato 21, il Decciose, possiamo usare. Ma quelli che io condividerò ora con voi, delle caratteristiche, non sono delle strategie proprio per la crescita di una chiesa, ma sono dei principi a quale non soltanto ti renderà a esserci la chiesa, ma poi cambiare la tua storia, puoi dare una nuova strada, una nuova via per la tua vita. Perché sono dei principi della parola di Dio. I principi della parola di Dio non vanno cambiati. I principi della parola di Dio va vissuto nella vita di un credente. È questa la differenza. E strategie possiamo avere, ma principi sono principi. Non possiamo negoziare i principi, non possiamo aprire mani dei principi. E il primo principio abbiamo su questo versetto, di nuovo Manu, grazie. Possiamo trovare un primo proprio principio che dobbiamo avere. E erano perseveranti nell'ascoltare gli insegnamenti degli apostoli. La parola di Dio. Perseveranti nell'ascoltare gli insegnamenti degli apostoli. Parola. Sono d'accordo, sono anche gioioso quando una persona entra in una struttura e cerca una struttura, un'organizzazione che abbia una buona parola. Perché? Perché parola è vita, parola è liberazione, parola è ciò che trasforma, parola può dare una guida spirituale per la nostra vita. Una chiesa che non ha una parola basata proprio sulla parola di Dio, perché oggi ci sono tante chiese che vivono di moda, ci sono tante chiese che vivono proprio di, non so la parola in italiano, oba oba, non so, vivono quegli momenti, ma è la parola di Dio che deve esserci in una chiesa, organizzazione. Ma ricordatevi che anche questa parola deve essere dentro del nostro cuore, perché se io sono la chiesa, io devo avere la parola di Dio nel mio cuore, nella mia vita e nel mio stile di vita. È la parola che libera. Conoscerete la verità e la verità vi renderà liberi. Ci sono tanti che continuano a essere schiavi di una religione. Perché? Perché non leggono la parola, non meditano nella parola, non usano la parola. No. La parola deve essere un principio nella nostra vita, ma non soltanto la parola di domenica. Questa parola tu puoi portare e meditare durante la settimana, tu puoi cominciare a studiare la parola di Dio, tu puoi approfondire la parola di Dio nella tua vita, perché è la parola che è vita. E il mio popolo perisce per mancanza delle luci nella chiesa. Amen? Nessun amen. Siete tutti svegli o tutti dormendo? Tutti svegli. La mia chiesa perisce per mancanza, il mio popolo perisce per mancanza di conoscenza. Conoscenza della parola di Dio. La parola di Dio è qualcosa che dobbiamo avere nella nostra vita. E come ho detto prima, la mia responsabilità non è creare una buona predica per domenica mattina.
Ma la mia responsabilità proprio è portare il messaggio di Dio, amministrare la parola di Dio e chiedere che lo Spirito Santo di Dio lavora nel tuo cuore, nella tua mente, perché tu possa vivere la parola di Dio. Questo è ciò che io desidero, questo è ciò che io chiedo allo Spirito Santo, perché è lo Spirito Santo che convince l'uomo del peccato. La parola viene predicata sia da me o di qualcun altro, la parola, ma è lo Spirito che fa la opera, è lo Spirito che lavora dentro di te. Ma il mio desiderio è che tu possa proprio respirare la parola di Dio, che tu possa desiderare la parola di Dio, non soltanto domenica mattina, ma ogni giorno. Quante volte tu prendi il tuo apparecchio di cellulare in mano durante il giorno e quante volte tu prendi la parola di Dio per leggere durante il giorno. Un altro giorno ho visto un video veramente interessante, che quello ragazzo ha avuto tante visualizzazioni. Prima di andare a letto, dormire, è messo il cellulare in carica, si è inginocchiato e ha messo sotto il letto il cellulare, ma proprio sotto. E assieme al cellulare ha messo anche la sua Bibbia, la parola di Dio. E ha messo la sveglia, alle 6 del mattino, faccio un esempio. E quando quello cellulare è suonato, lui subito si sveglia, guarda, va a cercare il cellulare, non lo trova, deve buttarsi giù dal letto e inginocchiarsi per andare a prendere il cellulare e vede la Bibbia. Allora prende la Bibbia, comincia a leggere la parola di Dio, comincia a pregare e dopo lui va a prendere il cellulare. E il problema nostro dov'è? Che il cellulare sveglia, la sveglia suona. Prendiamo il cellulare per smorzare la sveglia, cominciamo a guardare il WhatsApp della notte, e il messaggino del Facebook, dell'Instagram, e lì quando vede ora di alzarsi in fretta, mettersi il vestito, a volte neanche la colazione facciamo più in tempo da fare, perché abbiamo perso troppo tempo nel cellulare, e correre al lavoro, andare a lavorare. Io ho visto quello video e ho detto, guarda, questa è una bella istruzione, perché dobbiamo cercare la parola di Dio ogni giorno. La parola deve essere il nostro cibo spirituale. La parola deve essere proprio l'alimento della nostra anima. Gesù Cristo ha detto al diavolo, non soltanto di pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che uscirà dalla mia bocca, della bocca di Dio. La Chiesa predica la parola. Ma quanto tu ama la parola? Quanto tu vivi la parola? Perché la Chiesa a cui io voglio appartenere deve avere la parola, deve predicare la parola. Ma io ti domando, ma tu come Chiesa, tu vivi la parola? Tu hai la parola? Perché se la parola è cibo spirituale, tu devi condividere questa parola con le persone che hanno fame nel mondo spirituale. La parola è il cibo nostro spirituale. Riceviamo gratuitamente dallo Spirito Santo di Dio. Riceviamo gratuitamente, basta cercare. Io come pastore non posso essere la tua risorsa di parola per tutta la settimana. No, pastore, io sono andato di domenica, ho ricevuto bella predica, pastore, bella predica, gloria a Dio. Amen, gloria a Dio veramente. Ma usa, leggi la parola durante la settimana, perché io non sono qua per essere risorsa di un messaggio per la tua settimana, no. Questo messaggio io vi dico, puoi continuare a parlare durante tutta la settimana, sì, ma possiamo andare agli altri brani della Bibbia, possiamo andare a cercare
la parola di Dio. Questa è la Chiesa, organismo, corpo. Deve vivere proprio la parola di Dio, deve desiderare la parola di Dio. Senza parola possiamo vivere una vita superficiale nello spirituale. Senza la parola possiamo appartenere a un'organizzazione, ma continuare schiavizzati dal sistema, continuare schiavizzati dal diavolo, dai demoni, ma con la parola. E se mettiamo la parola in pratica, sicuramente possiamo essere liberi di tutto ciò che ho detto. Possiamo essere liberi per raggiungere delle altre persone che hanno bisogno. La parola è la prima caratteristica di questa Chiesa degli Atti degli Apostoli, come principio della nostra vita. Andiamo alla seconda caratteristica che aveva questa Chiesa. Se la Manu mi lascia sempre lì, Atti degli Apostoli 2,42, erano perseveranti nell'ascoltare gli insegnamenti degli Apostoli e nella comunione fraterna. Comunione. Questa può essere la più grande sfida di una Chiesa. Una delle grandi sfide. Comunione. Perché che a volte è più facile avere comunione nel mondo, fuori dalla Chiesa, con dei fratelli? Perché? Qual è il motivo? Ci sarà un motivo o no? Può essere perché fuori dalla Chiesa io posso vivere un stile di vita diverso di quello che vivo nella Chiesa? Posso essere, come ho detto già una volta, un camaleonte? Noi siamo chiamati a essere cristiani di domenica, cristiani lunedì, martedì, mercoledì, ogni momento della nostra vita. E essere cristiano, già vi ho detto 1000 volte, è somigliarsi a Cristo Gesù, è essere un piccolo Cristo in questa terra, è riflettere l'immagine di Dio. Come l'Apostolo Paolo ha detto, siate miei imitatori come io sono di Cristo. Noi dobbiamo essere imitatori di Cristo. Se Cristo dimora in me, io devo avere comunione col corpo di Cristo. Se Cristo dimora in me, se io sono la Chiesa, io devo avere comunione con il mio fratello, con la mia sorella. E comunione non è dire soltanto io ti saluto con la pace perché sono in chiesa, ma dopo di questo basta. Comunione, ho segnato tante cose qua, però questo orologio ha sempre qualcosa contro di me, che vedo che continua ad andare avanti. Comunione è proprio generare un ambiente di comunione in chiesa, dove tutto diventa comune, tra uomo e donna, tra i fratelli. È come un matrimonio. Quando io mi sono sposato, siamo diventati uno, due in uno in due, e tutto è comune. Ciò che è suo è mio, ciò che è mio è suo, alla fine è tutto mio, per semplificare. E così è la Chiesa. C'è uno che è il capo, che è Cristo Gesù, ma c'è la Chiesa che è il corpo, che siamo noi. E una cosa è unirsi a qualcuno per risolvere un problema, una cosa è vivere assieme, è essere in comunione. Perché faccio un esempio. Io quando andavo a scuola, qualche anno fa, non molti, a volte c'erano dei problemi di matematica, di solito, o c'erano dei compiti da fare, che la maestra permetteva di fare gruppo di 4 o 5, stare seduti assieme, per risolvere quello assieme. E lì ci sentavamo assieme e cercavamo di risolvere quello. Però quello era per risolvere in quel momento. Non c'era la comunione. Non c'era, perché una comunione di solito ci porta allo stesso proposito. Una comunione
di solito ci porta a una vincita, di solito una comunione ti porta a conquistare qualcosa, perché una comunione, come ho detto prima, tra un uomo e una donna, quando si uniscono, che hanno la comunione, hanno la loro intimità, c'è un scopo di edificare, di costruire, di conquistare, di vincere. E così deve essere anche con la Chiesa. Deve avere la stessa visione nella comunione. Dio genera la benedizione, dice la parola. Atti degli Apostoli, Salmi capitolo 133. C'è la comunione, Dio ordina la benedizione nella comunione. Allora non dobbiamo mettersi assieme soltanto per risolvere un problema, no? La comunione va oltre di questo. La comunione proprio è una cosa che ci porta a costruire qualcosa. E se noi siamo in questa terra con un scopo, con un proposito, siamo chiamati fuori con un proposito di Dio, dobbiamo costruire qualcosa per il regno di Dio. E questo dobbiamo essere una squadra, come una squadra di calcio. Questi giorni ha giocato la nazionale italiana, hanno vinto, hanno fatto una bella partita e ognuno gioca in una squadra diversa. E quando loro giocano nella loro squadra, Napoli, Milan, Inter, Juventus, loro giocano ognuno per conto suo, per vincere per se stesso. Ma quando loro si mettono assieme nella nazionale italiana, lo scopo è diverso, è di loro vincere, di loro segnare. E questo vuol dire comunione. È una squadra che ci porta a una vittoria, che ci porta a conquistare qualcosa per un ricordo, per un legato. Dobbiamo cercare di essere una squadra. Se siamo la Chiesa di Cristo, dobbiamo essere una squadra. Comunione, ho segnato qui, che ha la stessa visione, ha lo stesso proposito, ha la stessa gioia, perché la gioia del mio fratello è la mia gioia e il pianto del mio fratello è il mio pianto. Come la Bibbia dice, rallegratevi con coloro che si rallegrano e piangete con coloro che piangono. A volte è facile piangere con coloro che piangono, no? Però rallegrarsi con la vittoria, con la conquista del mio fratello è difficile. Perché? Perché a volte manca la comunione, manca quella unità e la Chiesa deve vivere proprio in comunione per distruggere le potestà di Satana. Soltanto quando saremo uniti nello stesso proposito, in comunione, le potestà delle tenebre saranno distrutte, perché la Chiesa è chiamata a vivere in unione, in comunione. Perché dice la parola che loro erano perseveranti nella parola, vivevano in comunione e la Chiesa cresceva ogni giorno. Venivano aggiuntati nella Chiesa ogni giorno dei più fratelli. È questo. La Chiesa deve vivere in comunione. Vivere in comunione non è soltanto un desiderio del nostro cuore, ma è un desiderio o un proposito da parte di Dio. È proprio un principio essere in comunione. Siamo uno in Cristo. Non siamo 30, 40, 50. Siamo uno in Cristo. Nella comunione c'è il perdono. Nella comunione c'è la guarigione. Nella comunione c'è tante benedizioni. Ma andiamo al terzo principio della parola, sempre in questo versetto. Principio che è importante per la nostra vita. Loro erano anche perseveranti nelle preghiere. Perseveranti nelle preghiere. La Chiesa che io voglio appartenere è una Chiesa che prega, ma che prega per me. Io non pregherò. A volte è facile domandare: prega per me, Tiago. Prega per me, Pastore Carlos. Non che questo è sbagliato, no. La Bibbia ci insegna a condividere le nostre necessità, a confessare i nostri falli, uno per pregare per gli altri. Ma essere perseverante nella preghiera è diverso.
è dire che io devo pregare. Pregare per me, pregare per i miei fratelli, pregare per la Chiesa. Perseverare nella preghiera non è soltanto in quello momento del bisogno, della necessità. Pregare proprio va oltre che quello momento della necessità. È come io dico spesso, lunedì è il giorno della preghiera, va tutto bene a casa tua, vieni a pregare. Ci sono tante richieste di preghiera. E quando la Chiesa prega, ci sono delle cose che non succedono. E quando la Chiesa non prega, ci sono delle cose che succedono. Non so se avete capito. Faccio un esempio. Atti degli Apostoli, capitolo 12, dal versetto 1 in poi dice che il re Erode ha incarcerato Giacomo e è passato la spada nel suo capo. Hai ucciso Giacomo. Dopo leggete a casa Atti degli Apostoli capitolo 12 e dice che quello è stato gradito ai giudei. Pensate bene, re Erode che uccide un cristiano e dice che quello è gradito ai giudei. E lui, vedendo che era gradito ai giudei, che era piacevole, cosa fa? Manda arrestare Pietro. E se leggiamo bene lì, in nessun momento dice che la Chiesa pregava per Giacomo. In nessun momento. Però Pietro ha perso la testa. È stato decapitato. Allora è qui che voglio dire. La Chiesa non ha pregato e è successo la morte di Giacomo. Dopo, se continuiamo a leggere sempre lì in Atti degli Apostoli capitolo 12, Pietro viene arrestato e Atti degli Apostoli 12, 5 se non mi sbaglio, dice che la Chiesa si è messa in preghiera intensamente. Nella notte che Pietro dunque era custodito nella prigione, ma fervì di preghiera, intensamente preghiera a Dio, erano fatti per lui dalla Chiesa. Pregavano. E cosa succede con Pietro? Viene decapitato? No. Un angelo si presenta da lui e lui viene liberato. Ciò che doveva accadere, la Chiesa si è messa a pregare e non è accaduto. Ciò che non doveva accadere, la Chiesa non ha pregato e è accaduto. Allora, quando la Chiesa prega, puoi cambiare una circostanza. Quando la Chiesa non prega, quella circostanza può andare a un brutto fine. È per questo che è importante la preghiera. È per questo che la Chiesa deve pregare. Tu non devi soltanto appartenere a una Chiesa che prega, ma tu devi vivere questa preghiera. Tu devi essere la risposta di preghiera per qualcuno. Sì, possiamo chiedere preghiera. Io ho vissuto già questo nella mia vita. Molti anni fa, quando la linea era ancora piccolina. Non che è cresciuta più di tanto, però era piccolina in quello periodo. Aveva 10-12 anni, non so. Lei è stata ricoverata in ospedale per un problema nella sua pancia. E lì hanno visto che c'era qualcosa, che lei doveva soffrire un intervento subito, o così che i medici davano l'ok di fare questo intervento, perché c'era un problema grave. E con quell'intervento lei sicuramente non mi aveva portato ho donato la gioia di essere nonno, perché in quell'intervento soltanto 10-12 anni aveva, 10, doveva proprio togliere utero, tutte quelle parti delle donne e non poteva più generare dei figli. E la mia moglie era lì in ospedale quella volta, io stavo lavorando e lei mi chiama: sente, ci sarà questo intervento da fare, ma i medici hanno bisogno di una firma che autorizza a fare questo intervento se così c'è bisogno. Io ho detto: amore, cosa lo facciamo? Lasciamo che possa capitare il peggio? No, firma e pregheremo e Dio opererà.
Ma in quel momento già ho chiamato, non ricordo se ho chiamato subito, so che ho chiamato il pastore in quel periodo, pastore Angelo, ho chiamato e spiegato, ho detto pregate per la mia figlia, pregate per noi. Quello pastore ha messo tutta la chiesa, era una chiesa piccola che dico erano pochi membri, ma lui ha avvertito tutta la chiesa, pregate per la sorella Line che deve fare un intervento. E non è fatto in quello giorno, il giorno dopo si è ripetuto gli esami e non c'era più nulla. Applauda il Signore. Cosa voglio dire con questo? Che possiamo chiedere preghiera, sì, non è sbagliato chiedere. Siamo una chiesa, siamo dei fratelli, possiamo condividere le nostre necessità. Ma siamo chiamati a essere chiesa, a pregare anche per gli altri. Non soltanto prega per me, prega per me, prega per me. Ci mettiamo a pregare. Va tutto bene nella tua vita, glorifica Dio. Ma prega per la tua chiesa, prega per i tuoi fratelli, prega per questa nazione. Ci sono che se mettiamo tutti in preghiera la necessità dell'umanità, sicuramente stiamo qua giorni. La Chiesa deve pregare. La Chiesa ha questa chiamata di perseverare in preghiera. Appartenere a una Chiesa e desiderare soltanto le loro preghiere è qualcosa di un egoista, di un egocentrico. È qualcosa molto piccolo, perché tu sei chiamato a essere una Chiesa che prega in favore degli altri. Ciò che desidero ricevere dalla Chiesa, io devo donare per la Chiesa, perché la Chiesa sono io. Andiamo alla quarta e quinta velocemente adesso. Un altro principio. Nel verso 43 adesso, Manu, Atti 2,43, ci parla di un altro principio che nei giorni di oggi non ci sono più. Ognuno era preso da timore e molti prodigi e segni erano fatti dagli apostoli. La Chiesa, dobbiamo generare timore. La Chiesa deve generare timore, deve avere timore. Cos'è timore? Non è paura. Timore non è paura. Ho preso qua prima anche un versetto che parla. Timore è proprio la coscienza che Dio è il mio Signore, che Dio è il mio Padre. Timore è proprio rappresentare la immagine di Dio in questa terra. Perché molti confondono timore con paura. Non fanno le cose perché hanno paura di Dio. E paura è diverso di timore. Se il tuo figlio ha timore di te, se hai timore di te è una benedizione, ma se hai paura di te, prima o poi questa paura si svanisce e lui farà quello che desidera della sua vita, perché paura è diverso. Paura è come uno che ha un governo comunista, ha paura di quel governo. Paura è diverso. In 1 Giovanni capitolo 4 versetto 18, 1 Giovanni capitolo 4 versetto 18, voglio leggere con voi questi che mi è venuto in mente questa mattina. 1 Giovanni 4, 18, perché nell'amore non c'è paura, anzi, amore perfetto caccia via la paura, perché chi ha paura teme un castigo. Quindi chi ha paura non è perfetto nell'amore. Se andiamo a leggere, mi lascia questo versetto Manu, grazie. Se andiamo a leggere, nella parola di Dio dice che Dio è amore. Se Dio è amore, nell'amore non c'è paura. L'amore è perfetto e caccia via la paura. Dio è perfetto e caccia via la paura. Perché chi ha paura teme un castigo. Se tu hai paura e temi un castigo, è perché tu ancora non hai compreso l'amore di Dio sulla tua vita. Quindi chi ha paura non è perfetto nell'amore.
non è perfetto in Dio. La paura non deve fare parte della nostra vita, perché timore è diverso dalla paura. Timore non è avere paura di un giudizio. Timore è riconoscere Cristo, che in Cristo Gesù abbiamo la vita eterna. Timore è riconoscere in Cristo Gesù che se pecchiamo, se sbagliamo, Lui è lì per perdonarci i tuoi peccati. Questo è avere timore. Timore è proprio cercare di non avere paura di un castigo, ma timore è proprio dimostrare tramite il mio gesto di adorazione a Dio che io riconosco il suo amore. Paura è diverso del timore. Noi siamo chiamati a avere timore. Io non pecco non perché ho paura di Dio, perché ho timore e riconosco che la sua grazia è su di me per vivere una vita in santità. Io non pecco non per paura di andare all'inferno, ma io non pecco perché io riconosco che Cristo Gesù mi ha dato uno stile di vita diversa che mi porta alla santità. Perché se uno non pecca di paura di andare all'inferno, sta vivendo sotto un'oppressione. Noi siamo chiamati proprio a vivere nel timore del Signore, perché il timore del Signore ci farà vedere che tu sei veramente una chiesa appartata con un proposito di Dio in questa terra. Se andiamo a leggere in Atti degli Apostoli capitolo 5, credo che tutti conoscono la morte di Anania e Safira, che hanno cercato di ingannare lo Spirito Santo di Dio. Atti degli Apostoli 5:11 dice che dopo la loro morte ci fu un gran timore in mezzo a quello popolo. Non fu paura, fu un gran timore, viene su tutta la Chiesa. Timore è diverso. Timore è vivere la parola di Dio. Timore è vivere i principi di Dio. Io ti invito a startevi in piedi. Ci sono tante caratteristiche, tanti punti che se prendiamo per la nostra vita sicuramente sarà un divisore di acqua e noi saremo la vera Chiesa in questa terra. Noi apparteniamo a una organizzazione, ma noi saremo riconosciuti come la Chiesa di Cristo Gesù in questa terra. E l'ultima cosa che ho segnato qui e non posso lasciare di parlare, sempre Atti degli Apostoli 2:43, Manu, ci parla che una Chiesa, la vera Chiesa, vivrà i segni, i prodigi, i miracoli. Se io come Dio, come figlio di Dio, credo e vivo la parola di Dio, se ho comunione con i miei fratelli, se ho perseveranza nella preghiera, se cerco di vivere proprio nel timore del Signore, allora io vivrò i segni, i prodigi fatto tramite la mia mano, tramite la tua mano, perché i segni e i prodigi in mezzo alla Chiesa è promessa di Dio per la tua vita. C'è un'unzione che è stata rilasciata sulla vita della Chiesa. Questa unzione non è soltanto per i pastori, ma è per la Chiesa. Un'unzione che proviene dal cielo sulla vita della Chiesa. E allora sì, vivremo i segni, i prodigi, i miracoli in questa nazione. Questa nazione ha bisogno di vedere non un'altra religione, ma questa nazione ha bisogno di vedere figli e figlie di Dio che si manifestano la gloria di Dio, che operano dei segni di prodigi nel nome di Gesù, perché la Chiesa cresceva, perché i miracoli e i segni accadevano ogni giorno in mezzo a loro e la Chiesa cresceva ogni giorno anche in numero di membri. Io non lo so come tu sei entrato questa mattina qui, non so se nel tuo cuore c'era proprio quello desiderio di essere la vera Chiesa, o se tu soltanto appartieni a un'organizzazione. Dio ti chiama questa mattina proprio a fare parte della Chiesa come corpo di Cristo. Corpo di Cristo. Essere proprio la parte del corpo e vivere proprio nella unione, nella comunione,
vivere nella parola, vivere nella perseveranza della preghiera, vivere proprio nel timore di Dio e vivere proprio i miracoli di Dio nella tua vita. Io non lo so fino a qua come sta essendo la tua vita, se tu stai vivendo i miracoli di Dio o no, ma una cosa è certa: nel momento in cui tu cominci a mettere dei principi della parola di Dio nella tua vita, tu potrai vivere il soprannaturale di Dio nella tua vita. Io non lo so come va la tua vita, la tua famiglia, ma riflette questa mattina. Cosa ci manca per essere la vera Chiesa? Non soltanto appartenere a una Chiesa, organizzazione, ma essere la vera Chiesa di Cristo Gesù. Quella Chiesa che vive la parola di Dio, quella Chiesa che vive la comunione, quella Chiesa che prega, non soltanto per le loro necessità, ma per ogni bisogno della Chiesa. Quella Chiesa che proprio ha timore di Dio, non per paura di un castigo o di andare all'inferno, ma perché riconoscere che esiste un Dio che è al di là, che merita ogni lode e adorazione. La lode e l'adorazione è a Dio, a Cristo Gesù. E tu vivrai i miracoli di Dio. Io in questo momento vorrei fare una preghiera. Vogliamo anche lodare il nome del Signore con un inno. Voglio invitarti te a inchinare il tuo capo, a lodare, ma è un momento di tu riflettere se tu veramente sei la Chiesa, corpo, organismo, che sta connessa al capo che è Cristo Gesù, o se tu sei soltanto uno che è connesso a una organizzazione religiosa. Se è questo, Dio ti chiama a cambiare stile di vita questa mattina, iniziando a vivere la parola, iniziando a respirare la parola di Dio, a amare la parola di Dio. Dio ti chiama questa mattina a vivere proprio in comunione con il corpo di Cristo, con la Chiesa. Dio ti chiama a perseverare in preghiera e a vivere proprio nel timore del Signore. E tu vedrai il soprannaturale nella tua vita. Lodiamo il Signore.